Io sono Riccardo e voglio raccontare di quella volta che non sono stato ascoltato. Un giorno era un venerdì e sono andato al compleanno di Matteo. Avevo mangiato spumiglie, un dolce, siamo partiti ai regali e poi ho giocato a palla. Alla fine, quando era finito il compleanno, siamo passati vicino alle giostre. E io l'ho detto a mia mamma se potevo fare un giro sul mini bruco. Ma poi io le ho detto che di sì e lei ha detto di no. Io ho detto di sì e ha detto di no. E lei ha detto che c'erano anche domenica. Allora dopo, quando era domenica mattina, abbiamo visto che aveva piovuto. E non c'ero andato, perché non mi sono sentito ascoltato. Un giorno sono andata da mio papà e volevo raccontare la mia giornata, ma lui non mi ha ascoltato perché stavo giocando col PlayStation. Allora sono andata da mia nonna e lei stava guardando il telegiornale e neanche lei mi ha ascoltato. Allora sono andata in camera mia, ho pianto e ho pensato che i grandi non pensano ai bambini. Un giorno, quando mia mamma e mio papà stavano guardando il telegiornale, io gli avevo chiesto 2 volte se potevo guardare i cartoni e loro mi hanno risposto di no. Alla terza gliel'ho richiesto e erano già finiti i cartoni, e, erano finiti i cartoni e allora le ho richiesto se potevo guardarli la sera e finalmente ho guardato i cartoni. Un pomeriggio di domenica io ho chiesto al mio papà se potevamo andare a mangiare un gelato, però lui mi ha detto di no perché stava guardando un film su Allora io l'ho richiesto e lui mi ha detto di nuovo di no e mi ha detto che mi portava dopo. Alla fine l'ho richiesto e lui mi ha detto di no e che non potevamo andare, che era tardi per andare a mangiare un gelato e faceva freddo. Allora io mi sono sentita triste perché volevo tanto il gelato, era tanto che non lo andavo a mangiare. Un pomeriggio volevo raccontare come era andata a scuola la mamma, ma lei doveva andare a portare via i prodotti della Io volevo raccontargli come era andata a scuola, che avevo fatto una verifica e avevo preso ottimo, ma lei mi ha detto lascia stare, aspetta dopo. Dopo circa mezz'ora gliel'ho richiesto e mi ha detto di sì. Una sera il mio papà e la mia mamma stavano parlando e io li ho interrotti per dirgli che avevo litigato con Sara e loro mi hanno detto stai zitta, me lo dici dopo e io mi sono sentita triste perché gli volevo dire questa roba. Un lunedì mio papà stava guardando la TV e io avevo mal di testa. Gli avevo chiesto se poteva spegnerla, ma lui mi ha detto stai zitta e dimmelo dopo. Io gliel'ho richiesto e mi ha detto ancora stai zitta e dimmelo dopo. Io sono andato in camera e ci sono rimasto un po' male perché bisognerebbe ascoltare i bambini invece che la TV. Era un sabato. Volevo chiedere a mio papà se potevamo andare alle giostre, ma però lui mi ha chiesto di no perché era stanco. Dopo qualche mezz'oretta gliel'ho richiesto, ma lui stava guardando il telegiornale. E poi sono andato in camera mia, ho aspettato ancora un'altra mezz'oretta, gliel'ho richiesto, ma lui è andato via. Era andato via. E in quell'occasione non mi sono sentito ascoltato. Di tutti i colori, di tutte le nazioni, di tutte le razze, di tutte le religioni. Parliamo tutti quanti, anche le voci piccole diventano importanti. Io sono una bambina e la mia voce è una frattante. Ma anch'io ho da dire la mia. Non è mai abbastanza guardare il mondo da una stanza. Bisogna uscire fuori all'aperto e
parlare la gente. Io quando ci sono le vacanze vado sempre in Romania con la mia famiglia. Quando sento il papà che parla di questo e mi dice che andiamo in Romania nelle vacanze, mi sento contentissimo perché voglio vedere i miei nonni e i miei amici. Quando arriviamo di notte, anche se è sera, i miei nonni mi aspettano sempre. Quando entro in casa, loro mi guardano e librano gli occhi per la felicità. E mi abbracciano, mi danno un bacino e io in quel momento mi sento amato, protetto. Una domenica sera, mentre finito mangiato, mentre i miei amici e mio papà e mia sorella stavano giocando a carte, io mi sono seduta in braccio di una mia amica e Nicola si era seduto anche lui in braccio della mia amica e mi ha tirato i capelli perché ci voleva stare solo lui. Dopo sono corsa a piangere nel divano e mia mamma mi è venuta a consolarmi e dopo praticamente gli ho detto che gli volevo tanto bene e lei mi ha detto la stessa cosa e mi sono sentita amata e protetta. Un sabato quando ero malata sul lettone ero distesa sul lettone della mamma con la tosse e il raffreddore. Mia sorella a un certo punto è venuta a vedermi e io stavo dormendo. Dopo mia sorella è andata a giocare con il computer e io ho sentito una porta aprirsi e in quel momento mi sono svegliata. Dopo la Lisa è andata a vedere chi era. Erano la mamma e il papà. E dopo io e i miei genitori si sono avvicinati al letto e mi hanno un po' coccolata. Dopo il papà mi ha preso in braccio e mi ha portato in cucina e la mamma mi ha preparato il tè e dopo quel momento io mi sono sentita amata. Prima di Natale ero andata dalla nonna, lei stava preparando un valore per me e non voleva che fosse una sorpresa. Tirò fuori il suo e mi insegnò a lavorare con i ferri. Il giorno di Natale, lei l'aveva già finito, eravamo andati a fare pranzo dalla nonna e lei mi aveva dato il maglione. Mi aveva detto questo è per te. Io, quando l'ho aperto, mi sono sentita amata. Una sera, quando mio fratello va a letto, io lo seguo. Lui mi prende in braccio, mi butta a letto e mi fa il solletico. Quando vado a Roma i miei nonni mi aspettano con tanta gioia e mi abbracciano. Dopo la cena gioco a briscola con mia nonna e mi insegna sempre un sacco di trucchi, però il giorno prima di andare via mi preparano il mio pranzo preferito e mia nonna è un po' dispiaciuta perché vorrebbe passare un po' più tempo con me e anch'io. Mio fratello, quando io sono malato, mi adora come la mamma e papà. Quelli che si preoccupano di più è la mamma e papà. E quando sono più malato, la mamma mi dà i baccetti e mi coccola e gioca con me, e così mi sento amata. Sabato a mezzogiorno ho chiesto a mia sorella se poteva preparare la tavola e aiutare la mamma mentre io stavo finendo i compiti e lei ha detto di no e si è arrabbiata e poi mi ha dato una schiaffa e io sono corsa in camera e dopo mi sono messa a piangere. Dopo un po' la mamma mi è venuta a consolare e a dirmi che mia sorella è ancora troppo piccola per capire certe cose. Così io mi sono sentita amata e quando sono ritornata in cucina abbiamo fatto pace io e mia sorella.